5, 4, 3, 2, 1, via! Tieni la sinistra su 60, 3 sinistra, non tagliare, 30, rallenta, 6 sinistra lunga su crinale, in improvviso tornante non visto e stretto a destra, e 4 sinistra lunga apre, tieni la sinistra su 60, 6 destra, tieni la sinistra su crinale, in improvviso 6 destra, in 6 sinistra molto lunga, 100, rallenta, tornante aperto a destra, apre, 100 su crinale, 6 destra lunga su crinale, in 6 sinistra, 6 destra su crinale, 30, 5 sinistra lunga, stringe 4 su avvallamento, 5 destra su crinale, 50, destra stringe, salto, attenzione stretta, 4 destra, in 3 sinistra, apre 4, lunga stringe, in 4 destra su salto, apre 5 molto lunga, 50, 6 sinistra stringe, resto 5 su crinale con salto, in 6 destra molto lunga, tieni il centro su crinale, 100, discesa, rallenta, tornante cieco aperto a sinistra, e 6 destra, in 6 sinistra apre su crinale con salto, e rallenta, crinale con salto, in tornante cieco e stretto a sinistra, tieni la sinistra su 30, 6 destra, 40, centro su crinale, in 6 sinistra, rallenta, 30, tornante non visto a sinistra, 70, 6 destra lunga, rosso, e avvallamento 30, tornante non visto stretto a destra all'albero, tieni la destra su 80, 5 sinistra su avvallamento e crinale, rallenta 50, tornante cieco a sinistra, apre 4 lunga su crinale, 50, discesa, tornante cieco e stretto a destra, in 6 sinistra su crinale, e 4 destra lunga, apre 30, tieni la destra su crinale lungo, in 4 sinistra non tagliare, 4 destra, e 4 sinistra lunga su crinale, apre su crinale, in 6 destra, in 6 sinistra, 40, 6 destra, stringe, 30, 6 destra, crinale, 6 sinistra, 50, 4 stretta sinistra su crinale, in 2 destra stringe, apre 5 molto lunga, stringe, in accorta 6 sinistra, 30, 6 sinistra, apre lunga, e al centro sul crinale, 50, tieni la destra sul crinale, in 5 sinistra, centro su 80, 6 destra, rallenta, tieni la destra sul crinale, 30, tornante non visto aperto a sinistra, stringe, 50, 6 destra, molto lunga, stringe su salto, 50, 6 sinistra, apre lunga, e al centro sul crinale, stringe su avvallamento, e salto, crinale, in 6 destra, rallenta 80, 5 destra, 50, tornante cieco e stretto a destra, in 5 sinistra, apre su crinale, lunga, 30, 6 sinistra, non tagliare, 6 destra, rallenta, 60, discesa, tornante non visto stretto a sinistra, e 6 destra, in 6 sinistra, molto lunga, in 4 destra, stringe su salto, attenzione 70, 3 destra, stringe, in 3 sinistra, e 3 destra, apre, 50, rallenta, 5 sinistra lunga, stringe 4, 30, tornante non visto a destra, 60, tornante non visto a sinistra, 50, 5 sinistra, apre, molto, molto lunga, e tiene il centro sul crinale, 4 sinistra, in 5 destra, stringe, e attenzione, 3 sinistra, stringe su avvallamento, 6 destra sul crinale, e 2 destra stretta, in 3 sinistra, e 2 destra, stringe su crinale, e avvallamento, 50, Cardivo, 4 sinistra, e 5 destra sul crinale, 6 sinistra, in rallenta, 6 destra, molto lunga, stringe 3, in 3 sinistra lunga, tieni la destra su 50, 5 sinistra, in 6 destra, 60, tieni la destra sul salto, 80, 5 destra sul salto, crinale lunga, in 6 sinistra, attenzione, rallenta crinale, e 4 destra, stringe su crinale, lunga, stringe, 2, 60, 3 destra, stringe, e rallenta 50, tieni la destra sul crinale, in 2 sinistra, stringe lunga, tieni la destra su 100, 5 sinistra, molto lunga, stringe 3, in 2 destra sul crinale, stringe, in 6 sinistra, apre sul crinale, lunga, 60, salita, 2 destra, molto lunga, sul crinale, stringe, in 6 sinistra sul crinale, e 6 destra, e 5 sinistra, stringe, rallenta 30, 4 sinistra lunga, stringe 2, apre 6, molto, molto lunga, in 5 destra lunga, stringe 3, apre lunga sul crinale, 50 sul crinale, 3 destra non vista, tieni la sinistra su 50, 4 destra sul crinale con salto, in 6 sinistra lunga, apre 100, salita, molto presto, 6 destra sul crinale con salto, e 5 sinistra, molto lunga, stringe 3 sul traguardo, molto lunga, allo stop.